Il cuore della macchina, il cuore del cuore della macchina. Padre! Io non sono tuo padre. Siamo rimasti in pochi. Noi vulcaniani non possiamo ignorarci. Allora perché hai mandato Kirk se solo tu potevi spiegare la verità? Avevate bisogno l'uno dell'altro. Non potevano rivelarvi ciò che potrete realizzare insieme. Un'amicizia che vi completerà entrambi. Come ora non potete comprendere. Come l'hai persuaso a mantenere il tuo segreto? Gli ho detto che infrangendo la promessa avrebbe causato paradossi distruttivi per l'universo. Hai mentito? Ho solo esagerato. È un imbroglio. Un atto di fede che spero tu ripeterai in futuro con la flotta. La logica vorrebbe che io lasciassi la flotta per contribuire alla ricostruzione della nostra razza. Ora puoi essere presente in due posti. Ti esorto a restare nella flotta stellare. Ho già individuato un pianeta su cui stabilire una colonia vulcaniana. Spock, ora è a te stesso che devi fare un favore. Metti da parte la logica. Fa ciò che ti sembra giusto. Poiché il mio consueto saluto suonerebbe troppo egoistico, dirò semplicemente buona fortuna.